Oggi nel Vangelo di Marco sentiamo come Gesù ci parla dei giorni della tribolazione, dei giorni difficili, e questo tutto perché viene a mancare Dio, viene a mancare il Padre, suo Padre, nostro Padre. Come finisce nel Vangelo dicendo: ma solo il Padre sa quando si realizzeranno queste tribolazioni. Ricordiamoci che nel Vangelo di Marco, nel capitolo 12, Gesù ci dice cose importanti: di dare al Cesare ciò che è di Cesare e a Dio ciò che è di Dio, però di vivere il comandamento dell'amore, amore a Dio e amore al prossimo. Se non si vive questo amore, vengono le tribolazioni, perché Dio vuole difenderci, proteggerci da ogni calamità. Allora oggi l'invito è di far venire Gesù nella nostra vita sempre di più, per poter collaborare con Lui nel suo regno. Oggi ricordiamo proprio Cristo Re. Allora Lui con il suo amore può regnare e può cambiare tutto nella nostra vita. Invitiamolo sempre di più, invitiamolo affinché il suo regno venga in mezzo a noi. Sia lodato Gesù Cristo.